una partita tanto attesa come sono tanto attesi i derby, e allora qua ci sarà davvero grande spettacolo. Amici di Diretta Sport, buon pomeriggio da Tortolì, perché fra pochi istanti inizia la 13ª giornata del campionato di promozione Girone B ed è una gran partita, quella tra la squadra di casa del Tortolì Calcio contro il Barisardo. E allora le due squadre, eccole qua, con le nostre immagini di Andrea Farris, sono tutte schierate in mezzo al campo per i saluti di rito insieme ai direttori di gara Nicolò Fronteddu di Nuoro con i suoi assistenti Luca Casula della sezione di Carbonia e Pietrina Fois della sezione di Nuoro per questi saluti dei giocatori che fra poco daranno spettacolo al campo di Tortolì con il Barisardo che seconda forza del campionato scende in campo con Dumbuya in porta, poi Goncalves, Mamadou Salif Moussa, poi Davi Dias Braga, Casu Ziani, Loi, Nunes Semedo, Ruggiu, Carlander e Muggianu. In panchina il tecnico Ciarolu porta con sé Filippo Javier Lopez, poi Matteo Chiai, Denis Quabena, Joseph, Michele Fanni, Luca Deiana, Felipe Gabriel Ami e Mambo Madou. In casa invece la squadra del Tortolì, ma noi ci fermiamo un secondo perché c'è un minuto di raccoglimento. Eccolo qua il minuto di raccoglimento per la scomparsa di Ernesto Castano, un ex campione d'Europa dell'Italia, ma anche di Gianluca Vialli che ci ha lasciato anche lui oggi. Due scomparse, due perdite davvero dolorose per il calcio. Eravamo in debito della squadra di casa che scende in campo con Falconetti, Murru, Serra, Pendin, Loi, Orru, Bonicelli, Boi, Gentini, Mameli e Lobina. Il tecnico Alberto Piras porta in panchina Magia, Lai, Zonchedu, Carta, Lai, Fanni, Aversano, Agus e Tiobane. È quasi tutto pronto, manca soltanto il fischio dell'arbitro con già il qualche piccolo problema forse per la porta che deve essere sistemata. Intanto le squadre si iniziano a riscaldare in questa pre-partita con le due formazioni che ormai sono già schierate in campo e quasi pronte. Dicevamo il Barisardo 29 punti in classifica al secondo posto per la squadra ospite, ma subito alle spalle c'è il Tortolì 22 punti. Sono 6 le lunghezze che separano le due squadre in classifica per effetto delle 9 vittorie, 2 in più del Barisardo rispetto al Tortolì. Pende anche un pareggio in più per il Barisardo, ma ci sono 3 sconfitte in più per il Tortolì in campionato, 4 quelle della squadra allenata dal tecnico Piras contro una sola sconfitta del Barisardo. Sempre una sconfitta la squadra che comanda la classifica, l'Arborea, con un vantaggio seppur minimo di 2 punti proprio nei confronti della squadra del tecnico Ciarolu, che mette in campo tutta la sua qualità possibile. Nel frattempo la sistemazione della porta, quella dove andrà a sistemarsi il portiere ospite Dumbuya con le due squadre che sono ormai già quasi pronte per dare battaglia, con la difesa del Barisardo che va a schierarsi, così come andrà a posizionarsi anche quella della squadra di casa del Tortolì, che è già pronta per lanciare, darsi subito le principali per poter provare a far male a una difesa, quella del Barisardo, che ha 26 gol fatti e 11 subiti, e si parte. Allora, dicevamo, una delle difese meno battute, quella del Barisardo, con l'Arborea che va invece ad avere la miglior difesa con solo 9 reti subite. Intanto si va subito con il fallo laterale per la squadra di casa, che va con la rimessa lunga, il colpo di testa, poi si lotta a centrocampo, il pallone arriva tra i
piedi poi del pallone che finisce per il portiere Falconetti. Riesce adesso a cercare di posizionare i suoi, rilancia tutto verso Murru, colpo di testa, palla che finisce fuori. Allora c'è il posizionamento da ritrovare anche per Simone Murru. Prova a partire con lo scatto di Casu, messo ancora fuori in fallo laterale. Molto attivo Casu su questa fascia con il fallo laterale, il passaggio corto, l'appoggio per Ruggiu, poi ancora il tentativo di cross, è un pallone spiovente ma c'è il fallo subito da Falconetti. Allora c'è subito il calcio di punizione per provare a distendersi anche la squadra di casa con Boi punta centrale. Adesso va ad allargarsi alle parti anche di Bonicelli. Eccolo proprio il pallone per Bonicelli, sovrastato da Mussà. Adesso c'è il fallo laterale. Ancora il pallone che deve finire nelle mani ancora di Murru. Ancora pronto con le mani alla profonda, c'è il colpo di testa ancora trovato da Casu, pallone che resta lì sulla linea laterale e adesso sarà un fallo laterale, andrà a battere proprio Umberto Casu. Palla in profondità con la sfera che arriva tra i piedi di Loi, fa girare il pallone tutto sulla destra, prova a farsi vedere con lo scatto di Boi, palla non gli arriva, si lotta a centrocampo, il buon recupero, palla di Serra con l'apertura sulla destra, con la chiusura abbastanza controllata di Diaz Braga. Resta anche contuso a terra, tutto regolare, comunque l'intervento si rialza anche Braga senza grandi problemi. L'appoggio per Mussà, il capitano del Barissardo, lancio in profondità, prova a tagliare a sinistra, c'è la buona chiusura di Loi con tentativo di Ruggiu di disturbarlo. Loi esce fuori, finisce intanto a terra proprio Murru, palla che arriva con il primo calcio d'angolo della partita per il Barissardo. Il calcio d'angolo essere messo da Ziani con l'aria che va a riempirsi da parte dei saltatori, la squadra ospite, palla sul secondo palo, il cross è in mezzo, pallone che resta lì e c'è il gol del vantaggio del Barissardo con Carlander sotto misura, il gol dell'1-0. Allora, sugli effetti di questo primo calcio d'angolo c'è subito il gol, lo squillo della squadra ospite con il pallone messo in mezzo, il tocco sotto di Muggianu. Nicolas Carlander, il più lesto di tutti, a mettere il piede per fare 1-0. A freddo colpita la squadra di casa con il Tortoli che adesso deve rimediare. E allora eccolo il primo squillo con Carlander.
Giro palla, ancora per provare a sfondare sulla destra, con il pallone di Orru che viene contratto in fallo laterale. Palla sulla stessa linea per Boy, palla che però finisce calcio di rinvio, palla a finire direttamente fuori. E allora colpita a freddo squadra del tecnico Piras, che adesso dovrà provare subito a ributtarsi con la testa per la partita. Intanto continua Muggianu a spingere sulla sinistra, ne supera uno, lavora sulla linea di fondo campo, pallone che era uscito, sarà rimessa dal fondo con Muggianu che ci ha provato, è riuscito a controllare la difesa. Murru, palla profonda, tutto sulla destra, l'ottimo controllo, palla a terra, l'appoggio, poi lo scambio, non riesce ad arrivare il pallone, ma c'era il fischio dell'arbitro per questo intervento falloso. La ottima giocata, va a prendersi anche il calcio di punizione Daniel Mameli. Grande tecnica per mettere giù il pallone, intanto pallone però sprecato, ma non riesce lo schema. Intanto prova a salire la pressione degli attaccanti, buono però il passaggio per Casu, che ha un po' di campo anche per mirare. Sulla destra c'è l'ottimo anticipo della difesa, allora si gioca palla a terra, ancora con Serra, l'appoggio all'indietro, poi lo scambio. Ancora a centrocampo, il controllo per un attimo di Gentini, palla finisce lontana, ma c'è il calcio di punizione, fallo subito proprio da Gentini. Si riparte nello scambio, eccolo qua ancora Francisco Esteban Gentini. Palla in profondità, ancora il passaggio per il tentativo verso Lobina, anticipato di un soffio. Buona questa azione per provare a innescare la velocità di Lobina tra le linee, non è riuscito il passaggio preciso. Tanto ottimo recupero, eccolo Lobina, la parte opposta, lo stop di petto, palla che resta lì, ancora incollata al piede di Serra, anticipato per un soffio il numero 4, ma è ancora lì, palla in mano per Boy, la lascia il suo compagno per battere questo fallo laterale. Eccolo il tocco ancora di Serra, lo scambio sempre per lui, il cross, palla sporcata e sarà calcio d'angolo. Primo calcio d'angolo anche per il Tortolì, con Boy che va a battere il tiro dalla bandierina. Adesso sono le maglie rosse che vanno a riempire l'area. La squadra del Barisardo, la tagliata in mezzo, il colpo di testa, la spizzata dalla parte opposta. Non ci sono però compagni. Allora sarà fallo laterale con Casu, che andrà presumibilmente a battere questo fallo con le mani. Primo tentativo di farsi vedere che in mezzo all'area di rigore per il Tortolì. Con le mani, colpo di testa in anticipo di Loi, grande giocata ancora, la presenza del difensore Roberto Loi. Casu a battere questo fallo laterale ancora. Ancora un anticipo di Serra che finisce a terra, altro calcio di punizione. L'intervento irregolare da parte di Ruggiu. Allora si batte ancora questo calcio di punizione. Si gioca palla a terra ancora con Gentini, palla all'indietro. Il taglio in avanti, finisce ancora a terra. Poi si gioca il recupero ancora di Gentini. Lo scambio, eccolo Boy a controllare il pallone attaccato da Mussa. Altro fallo
con l'arbitro che va a parlare con il capitano del Barisardo per questo intervento abbastanza duro. Giro palla ancora con Serra, l'apertura sulla destra. Orru, la paggia ancora per Gentini, lo scambio con Murru. Buono Murru a superarlo e adesso c'è il cartellino giallo, il primo dell'incontro. Ammonito Casu, saltato di netto, costretto a tirare la maglia. L'aveva promesso il direttore di gara ai giocatori del Barisardo dopo i tanti interventi irregolari. Poco fa il capitano Musa, proprio il direttore di gara, gli ha detto alla prossima voleranno i cartellini, e così è stato. Primo ammonito proprio Berto Casu. Calcio di punizione con il pallone affidato sempre a Marco Boi. Occasione per riportare in mezzo all'area di rigore i saltatori. Tra questi c'è anche Loi, il tiro teso troppo verso il portiere. Dumbuya può controllare senza grandi problemi, fa salire i suoi, poi cerca l'appoggio verso Diaz Praga. Apertura tutto sulla sinistra per il controllo di Goncalves. Pallone che viaggia a centrocampo. Una buona giocata adesso per Semedo. Musa. Tanto c'è il tentativo di scatto in avanti da parte di Ruggio. L'anticipo in perfetta uscita di Leonardo Falconetti e rilancia adesso Casu, il colpo di testa, la palla che arriva dalle parti di Karlander, l'autore della rete che finora ha sbloccato l'incontro. La grande giocata e poi c'è l'intervento, altro fallo e altro calcio di punizione e c'è un altro cartellino che vola alle spalle di Goncalves. Secondo cartellino nel giro di 13 minuti abbondanti. L'arbitro che va a parlare anche con la panchina ospite. Entrata decisa questa di Goncalves, piede un po' in posizione pericolosa per fermare l'ennesima giocata di Mameli, molto attivo anche lui. Allora, calcio di punizione. Adesso c'è Lobina tutto sulla destra, a sinistra è salito Murru con il pallone corto per il tentativo di passaggio. Ancora un errore in fase di palleggio per il Tortoli. È la seconda volta che cercano un'imbucata senza i giri giusti del passaggio, con i tempi anche delle sovrapposizioni che non sono quelli corretti. Allora pallone che si è perso in calcio di rinvio da parte dell'estremo difensore Dumbuya, che può far salire adesso i suoi e poi appoggia ancora su Goncalves, porta palla avanti, si sbraccia tutto sulla destra a Casu, pallone verso di lui ma c'è in chiusura a Murru e può spazzarla. Fallo laterale ancora con Casu, con il pallone tra le mani, l'appoggio per lo stop un po' difficoltoso da parte di Muggianu. Palla adesso va a finire tutto sulla sinistra, cambio gioco ancora verso Musa. Il gioco di gambe per superare Lobina, ancora Musa
il tocco sempre largo sulla sinistra, l'appoggio cercato da Diaz Braga. Posizione offensiva, intanto Casu mette giù il pallone, poi non riesce a controllarlo. Palla che finisce sul fondo. È buona questa apertura per il laterale destro, che è sempre molto attivo su questa fascia. Orru con il pallone, il fallo, anzi no, sarà fallo laterale, il giocatore era finito a terra, sempre Mameli. Pallone controllato con l'appoggio ancora Karlander, giocare con il pallone, buona difesa della sfera, poi la sovrapposizione con il cross in mezzo, c'è l'intervento provvidenziale di Murru. Questo cross proprio messo in mezzo con Goncalves che si era lanciato in proiezione offensiva. Allora sarà calcio d'angolo. Secondo calcio dalla bandierina, altro pallone in mezzo, questa volta va a liberare senza problemi Orru, alla che resta su Ruggiu, poi sbaglia il controllo, intanto la protezione della sfera da parte di Loi. Fallo laterale, un Calves. Pallone controllato ancora, perso il pallone, il controllo, l'ottimo passaggio per Lobina, attende che salga Murru, pallone ancora offerto in mezzo, c'è il buon lavoro di Boi, poi l'anticipo perfetto di Braga, poi il colpo di testa ancora, mettere fuori il pallone da parte di Isiani. Laterale quando siamo arrivati al 19esimo della prima frazione, ancora punteggio che non si sblocca dall'1-0 dal gol di Karlander. Per gli effetti del primo calcio d'angolo della partita, pallone messo dentro, allora si gioca ancora col controllo di palla di Orru, poi lo scambio ancora per Serra, messo giù, tutto regolare da terra, Serra va a lavorare il pallone, poi prova a servirlo in mezzo con Boi che viene anticipato di un soffio da Braga. Allora si lavora il pallone con Karlander, ne ha due di fronte, gli portano via il pallone, tutto regolare, anzi no, c'è il fischio dell'arbitro, gioco pericoloso forse per questo intervento sul numero 9 che è tornato a prendere palla dalla sua metà campo per provare ad aiutare anche in fase di ripiegamento. Con il calcio di punizione, la possibilità di ripartire. Lancio lunghissimo, troppo, finisce tra le mani sicure di Falconetti. Altra buona giocata, si alza però la bandierina dell'assistente, del direttore di gara. C'è il fuorigioco segnalato su questo tentativo di passaggio filtrante verso Boi. C'è il primo fuorigioco, l'incontro. Rilancio tutto sulla sinistra, il colpo di testa di Ziani, palla che finisce in fallo laterale. Il tocco verso Mameli,
il controllo di palla che resta tra i piedi dei giocatori del Tortoli, poi palla persa, il rilancio di Goncalves, ancora si gioca con Mameli, l'appoggio corto, poi prova a partire con il tentativo di Orru, messo in fallo laterale il pallone, proprio Orru che va a battere il fallo con le mani. Si fa vedere a fianco a lui Serra, il pallone è un po' più profondo con un altro alleggerimento, sempre in fallo laterale. Questa volta è Goncalves a spazzare via, senza fronzoli, fallo laterale, sempre sulla destra, in mezzo profondo la sponda, poi il tentativo di tiro e la palla che finisce in rete! Il gol con il tiro da fuori area, la buona giocata, trovato l'angolino e il Tortoli fa 1-1. Grande gol di Mameli, il tiro a fianco al palo, una magia di Mameli e riporta tutto in parità. Forse c'è anche un piccolo errore da parte di Doumbouya, che forse ha valutato male questo tiro preciso a colpire il palo e a infilarsi in rete, e allora c'è l'1-1 e allora partita di nuovo in perfetto equilibrio. Adesso l'anticipo da parte di Loi, palla rimessa in fallo laterale con il Barissardo, che dopo il gol del vantaggio aveva lasciato l'iniziativa alla squadra avversaria, che ne ha approfittato subito con una magia da parte di Mameli. Grande giocata questa per il terzo gol in campionato per Daniel Mameli. Intanto il controllo palla da parte di Bonicelli, finisce a terra, calcio di punizione con Moussa che protesta in maniera abbastanza vibrante con il direttore di gara, che redarguisce il capitano del Barissardo. Gli ammoniti finora sono Casu e Goncalves, tutti e due per il Barissardo, che adesso deve chiudersi per difendere su questo calcio di punizione dalla tre quarti. Pallone se lo sistema con cura Serra, linea di difesa molto alta per tenere lontano dalla porta i giocatori d'attacco del Tortoli. La linea che va oltre 5 metri, palla che arriva in mezzo all'area di rigore, un controllo sbagliato da parte di Loi con la posizione che era regolare, ma si resta lì, altro cross in mezzo, colpo di testa liberare di Goncalves, poi ancora Loi con il pallone che Lobina non trova e allora prova a distendersi in contropiede il Barissardo, c'è il fallo, poi il secondo intervento, vola il cartellino per uno dei giocatori del Tortoli, che va adesso a scusarsi con il suo avversario, e Gentini che finisce nel taccuino dell'arbitro. Ammonito anche Francisco Esteban Gentini. Per questo calcio di punizione adesso potrà andare a battere con la palla bloccata da Asiani, pronto a mettere un altro pallone teso, il colpo di testa all'indietro, e c'è il fallo di Moussa nello stacco, andato a sovrastare il suo avversario in maniera irregolare.
spettacolo. Ora il gioco che riparte. Dicevamo di Daniel Mameli in questa stagione a segno contro il Atletico Bono e il Paulese. Arriva oggi il terzo gol in campionato proprio per Daniel Mameli, intanto con Casu che va a perdersi un attimo il pallone, poi è bravo a mettere il pallone in mezzo con il liscio di Muggianu. Non da lui sbagliare questi controlli, la che finisce a parte opposta. Dicevamo ancora di Daniel Mameli, passato nel Tertenia, intanto Lobina con il pallone che viene letto da Diaz Braga che porta palla, poi allarga il gioco per Ziani, poi l'intervento sul pallone e allora palla sradicata dal Tortoli che si distende ancora con Bonicelli, pallone sul destro, tiro dalla distanza, blocca senza problemi questa volta Dumbuya. Lui con l'appoggio corto per Ziani, altro pallone verso Carlander, fermato stavolta Lobina, sbaglia e allora è Semedo che lavora il pallone, allarga ancora per l'1-2 con l'intervento provvidenziale di Pendin. Adesso si gioca ancora con Casu, il controllo, il buon intervento di Bonicelli a mettere il pallone in fallo laterale. Resta in zona d'attacco la vice capolista che adesso però non forza, aspetta il piazzamento dei suoi compagni con Ruggiu che va a prendersi il pallone, ancora Ruggiu per Semedo, attaccato il 22, pallone che resta però nelle sue lunghe leve con il pallone all'indietro per Casu, cross fermato ancora Semedo, poi il tocco di Ruggiu. Nello stretto si lotta caparbiamente, ancora Ruggiu, baricentro basso, fa a giocare, grande tecnica per lui, pallone verso Ziani, il dribbling, ancora Ziani, porta palla, complessa però questa azione e allora libera e poi Moussa che va a spazzare via, sarà fallo laterale. Ci ha provato in forcing il Barissardo con la tecnica dei suoi, soprattutto Ruggiu e poi anche Semedo. Nunez con la buona tecnica da parte proprio di Ruggiu, ma si era chiusa bene la difesa del Tortoli che ha bloccato l'iniziativa del Barissardo che adesso va a recuperare palla, poi la perde, c'è il controllo palla ancora con lo scambio Lobina con Murru che attende il pallone esca in fallo laterale. Laterale con il rilancio, colpo di testa di Moussa, più alto di tutti, fallo laterale ancora con Murru, Simone Murru, classe 2003, seconda stagione nel Tortoli, ex di partita per Simone Murru, in passato 2 anni al Barissardo in prima categoria. Intanto c'è il controllo palla di Falconetti, passaggio verso Loi, sventagliata, tutto sulla destra, cercare l'autore del gol Mameli, anticipato e allora va con Oru, pallone ancora tra i suoi piedi, grande giocata, poi si allunga un po' il pallone. Ritorna a prendersi questo fallo laterale proprio Ru. Ancora Lobina prova a partire, poi batti e ribatti al limite dell'area, palla in profondità, c'è Muggianu anticipato, Carlander che va a lottare,
lui con la buona giocata, poi è Murru che tiene il pallone sull'attacco di Kazu, calcio di punizione. Deve stare attento proprio Kazu, che è stato già ammonito. Si gioca, però Moussa legge bene il passaggio e poi parte Moussa, messo giù da Lobina, calcio di punizione. Questa volta le proteste sono dei supporter del Barisardo, c'è un cartellino che si alza però verso lui e non verso l'autore del primo fallo. Lui che sul gioco già fermo ha fatto un intervento forse un po' inutile nei confronti di Kazu. Ammonito anche lui. Quindi 2 ammoniti per parte in questo primo tempo. Partita sentita, lo sapevamo, del derby da queste parti era davvero molto atteso. I primi 2 ammoniti del match erano stati Kazu e Goncalves per il Barisardo. Adesso nel giro di una decina di minuti prima Gentini e poi adesso Loi, finiti anche loro nel taccuino del direttore di gara, che può far partire adesso ancora Ziani con il suo sinistro tagliato. Palla viene anticipata dal ottimo intervento di Pendin, che finisce a terra, e c'è anche calcio di punizione per il fischio del direttore di gara, e ha un lavoro non indifferente oggi per tenere questo match calmo, anche perché insomma sono già viste un po' di scaramucce, tutto comunque nella sportività ancora del match, ma comunque interventi abbastanza ruvidi tra 2 squadre che non vogliono mollare nulla, con il Barisardo che arriva questa partita l'ultima del girone di andata con la vittoria contro l'Arborea nello scontro diretto della 12ª giornata, 2-0 per il Barisardo. In quella circostanza Diaz Braga e Carlander, gli autori dei gol che avevano portato alla vittoria nella partita precedente. Tanto fallo laterale che andrà nella disponibilità del Tortolì, pronto con le mani. Pallone per Mameli, prova l'1 contro 1, poi l'appoggio su Boi, ancora messo a terra, calcio di punizione. Cambio gioco verso Loi, mette giù il pallone, poi altro cambio tutto sulla destra. Buono questa lettura con il pallone all'indietro, adesso il cross tagliato in mezzo con il tentativo di intervento proprio di Boi, messo anticipato, finito giù il numero 10 con Lumbuia, che va a controllare adesso con le mani. Moussa, una timida pressione da parte di Bonicelli, poi il pallone appoggiato su Diaz Braga, altra sventagliata in avanti troppo profonda con Falconetti che va a controllare e ad aspettare che il pallone esca per la rimessa dal fondo. Siamo giunti al 35esimo minuto, ultimi 10 di gioco. Rilancio ancora in profondità, sempre su Mameli, questa volta l'intervento di Goncalves in anticipo, già battuto, pallone ancora verso Mameli da parte di Serra, chiuso, e allora con le mani Ziani lanciò in profondità verso Muggianu, anticipato, adesso chiude bene con Gentini, l'appoggio all'indietro, il rilancio da parte di Falconetti è andato di prima per evitare di subire la pressione degli attaccanti del Barisardo, che comunque si scambiano molto le posizioni, sia Carlander che Muggianu. Adesso il pallone nelle mani di Kazu, altro lancio proprio per il numero 7. Muggianu cambia gioco dalla parte opposta, Ziani mette giù il pallone attaccato da Mameli, Ziani rientra verso il centro del campo, altra puntata in avanti con Falconetti che blocca, protetto nell'uscita dalla sua linea difensiva. Si parte ancora sulla destra con Orru, adesso si gioca tanto su quella fascia
per provare a dare gambe proprio a Orru. Adesso il controllo ancora di Braga, rilancio però sbagliato con l'esterno sinistro, palla che finisce in fallo laterale. Ancora Orru con le mani all'indietro, con Pendin l'appoggio verso lui, c'è sempre lo scarico per Murru. Adesso ha la possibilità di guardare in avanti. Musa legge bene il taglio che ha provato Boy. L'ultimo tocco è del 10 del Tortolì. Sarà fallo laterale con Musa che la lascia ancora per Casu. Con le indicazioni che arrivano dalla panchina del tecnico Ciarolo. Intanto finisce a terra con il tocco un po' pesante di Serra. È rimasto a terra ancora Casu, anzi no, non è Casu, con la richiesta di intervento dalla panchina, con il fallo subito. Ancora a terra il giocatore del Barisardo, toccato duro in questa circostanza. Eccolo con il giocatore che viene aiutato da parte dei suoi. Allora si riprenderà con il calcio di punizione. Intanto negli altri campi un piccolo sguardo, ancora 0-0 tra Posada e Fonni, così come Santa Giusta a Siniscola. Il Terralba in vantaggio 3-0 sulla Bittese. Domani la capolista Arborea andrà a giocare in casa contro la Basanta. Basanta che è a 3 punti di distanza più indietro del Tortolì. Tanto è un po' claudicante Dias Braga, comunque si è rialzato, toccato duro, mentre domenica 8 Atletico Bono contro Idolo e Paulese contro Tonara. Il rilancio si riparte allora con il gioco poi di Carlander a distanza, tiro senza grandi pretese, blocca senza problemi Falconetti, che poi sbaglia tutto. Il passaggio verso Orru, salta di testa Ziani a mettere fuori, spinge sempre tanto Ziani sulla fascia sinistra. Intanto rientra in campo Braga, tutto bene per lui. Vediamo, c'è qualcosa anche alla sua panchina. Intanto era andato ad accorciare in dietro Semedo. Rilancio in profondità, Doumbouya con il colpo di testa verso il fallo laterale. Mameli attende che Orru salga a prendersi la palla, poi l'errore, e allora il Barisardo che può distendersi in contropiede. L'apertura verso Casu, porta palla ancora a Casu, lo scambio con Ziani, uomo ovunque. Ziani sta giocando da sinistra a destra, sta svariando tanto nel campo. Casu adesso con le mani, fallo laterale ancora per Ziani, chiuso dall'ottimo intervento da parte di Serra. Poi il pallone all'indietro per Gentini, attaccato con Mugianu con Ruggiu che gli porta via il pallone. Ancora Ruggiu, pallonetto in mezzo, poi Loi di petto blocca Falconetti. Allora con le mani l'apertura sulla destra, Orru un po' difficoltà ma recupera. Ancora parte il numero 8, allarga per Mameli, prova a distendersi. Intanto Boy tutto sulla sinistra, Mameli deve combattere però con Loi che subisce il fallo, calcio di punizione. L'intervento falloso è di Mameli su Loi, Manuel Frances Loi, con il calcio di punizione
di Goncalves che va a piazzare il pallone quando ci avviciniamo alla fine di questo primo tempo, che adesso sta vivendo una fase un po' più a rilento rispetto ai primi 20-25 minuti di partita, dove le due squadre avevano creato tante occasioni. Adesso è Loi, va a spazzare l'ingresso, ancora l'ottima giocata da parte di Serra, finito a terra. Allora è Rugiu, porta palla, Semedo la tiene ancora Semedo, grande giocata di Semedo, poi il pallone sporcato, l'anticipo regolare per il direttore di gara. Allora è Moussa che mette giù il pallone, lo appoggia ancora a Doumbouya. Goncalves, Ziani chiama palla in mezzo, Muggianu non viene servito, allora lui cambia gioco per Diaz Braga, guarda ancora in mezzo, c'è Semedo, lo scambio di prima per tornare dalle parti di Moussa che cerca i movimenti giusti in avanti con Casu sulla linea del fallo laterale che però rientra, si chiude molto bene la linea difensiva del Tortolì, difesa quando difesa a 5, intanto altro passaggio, c'era anche la bandierina che si era alzata per questo movimento da parte di Muggianu, con le mani va a portare avanti i suoi falconetti, ancora si resta sempre su Orru. Adesso il cambio verso Loi, un po' in difficoltà con l'attacco di Casu, gioco pericoloso del 20. Allora è Murru che prova a distendersi, torna di gran carriera Casu, però non fa in tempo. Poi Diaz Braga, la scivolata in fallo laterale a mettere fuori l'anticipo su Bonicelli. Fallo laterale con Murru, andrà a battere con le mani, mentre in mezzo all'area di rigore si vanno a posizionare i giocatori del Tortolì a cercare di prendere questa rimessa. Il movimento con Boi che tiene palla, attaccato da Casu, va via Boi, grande giocata, mette il pallone in mezzo dall'altra parte. Buona l'idea, però pallone troppo lungo, non c'era nessuno dei suoi compagni che ha tagliato sul primo pallone e in mezzo, pallone per la verità anche un po' lungo, Mameli era un po' fuori dalla traiettoria. Intanto Loi messo giù, calcio di punizione con la panchina del Barissardo che chiede l'intervento del direttore di gara che non ne vuole sapere di alzare il cartellino. Loi tanto si rialza. Calcio di punizione con Ziani che è pronto con il suo sinistro. Cambio gioco per Diaz Braga, mette giù, attaccato da Lobina, poi Braga verso Karlander, è chiuso, Muggianu, anticipo di Pendin, poi Semedo con Loi, l'apertura ancora verso Ziani, attaccato per un attimo da Mameli, ora si va su Loi, poi il giro palla, tiene tanto il possesso il Barissardo per cercare con il palleggio di liberare i suoi giocatori d'attacco, azione molto manovrata, adesso si passa da Ziani, l'appoggio un po' corto, pallone che comunque arriva su Ziani, Diaz Braga si è disteso in avanti, lavora anche con i difensori, intanto Ziani mette in mezzo, Pendin l'anticipo, poi Lobina va a proteggere il pallone, Karlander ritorna a strappargli via il pallone e poi pallone perso con Bonicelli, Murru, poi Boi, si sovrappone Murru, gli porta via l'uomo, poi l'errore verso Bonicelli, pallone troppo arretrato e allora contropiede con il pallone che arriva su Muggianu, si deve allargare però il numero 7 che mette il pallone in mezzo. Falconetti ha trovato la posizione, buono questo taglio di Muggianu, la palla è rimasta un po' sull'esterno, presa un po' di infilata, adesso la difesa del Tortolì che è sempre molto attento. Si fa con il recupero, ci pare sono stati chiamati 2 minuti di recupero, intanto il colpo di testa con Murro, altro pallone in avanti con Boi, però troppo arretrato il giocatore rispetto alla linea di passaggio, allora
Lumbuya a rimettere in gioco. Diaz Praga, Ruggiu, altra sventagliata, la diagonale di Murru a chiudere bene sul passaggio. Altro pallone recuperato dal Barisardo, che gioca adesso con il tiro di Kazu, completamente sbagliato. Leitmotiv di questa seconda parte del primo tempo col Barisardo, che è tornata a fare tanto possesso. Si espone ogni tanto a qualche tentativo di contropiede abbastanza però il pallone non è arrivato in maniera decisa tra le gambe degli attaccanti del Barisardo, che deve difendere ora il pallone all'indietro di Goncalves. Moussa, non parte la chiusura di Lobina in pressing. Bene però l'1-2 tra Kazu e proprio Moussa, che attende di mettere un altro pallone in mezzo, con Falconetti che chiama il pallone. E poi Murru, ancora il controllo di Boi, questa volta l'appoggio è giusto, e però finisce qua il primo tempo. C'è il fischio dell'arbitro Fronteldu, che manda tutti negli spogliatoi. Allora noi ci fermiamo per qualche istante, ma state con noi perché ritorniamo in diretta per il secondo tempo. Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dimitri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dimitri.com. A Sassari c'è una struttura ricettiva da tempo punto di riferimento per la tua trasferta sportiva. Con le sue 85 camere, dislocate sui 4 piani, ristorante e 2 suite, l'Hotel Pegasus garantisce a giocatori e staff tecnico il miglior comfort per la trasferta sportiva in Sardegna. A 20 minuti dall'aeroporto di Alghero, a 5 dal centro cittadino, il Pegasus è in posizione strategica anche per chi volesse cogliere l'opportunità di visitare la seconda città dell'isola. Il team sportivo, accolto da staff altamente qualificato, potrà fruire del servizio transfer da e per l'aeroporto, preparando al meglio il confronto nei confortevoli ambienti appena ristrutturati e attrezzati per la riunione tecnica pre-gara. Hotel Pegasus, solo il meglio per il tuo soggiorno. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Eccoci qua, ritornati in diretta da Tortolì, secondo tempo quasi pronto a partire, risultato fermo sull'1-1 con le due squadre che sono già sul terreno di gioco. C'è solo da attendere qualche istante prima di ripartire con la ripresa. Intanto già schierati tutti i giocatori in maglia rossa, con il Tortolì che riparte
per questo secondo tempo, con Boi sul pallone per dare via al secondo tempo con il pallone già posizionato. Intanto non sembra ci siano state sostituzioni tra le due squadre, con i stessi 11 che dovrebbero ripartire con questo secondo tempo. Eccolo qua che riparte con lui, lancio tutto sulla destra verso Mameli, l'autore del gol che ha portato in parità l'incontro, con il gol che ha aperto le marcature. È stato quello di Karlander, che bissa il gol anche della 12ª giornata, la partita contro l'Arborea. Ha dato a segno anche lì il numero 9, che adesso qua va a lottare con Gentini, che invece gli porta via il pallone. Ancora il lancio in profondità con Calves. Si lotta con lui, mette il pallone per il passaggio. Ruggiu anticipato, ancora Muggianu, sempre Ruggiu a controllare il pallone, controlla Semedo. Dalla parte posta con il lancio, la chiama, poi in ritardo Falconetti sull'attacco di Karlander. È pronto Falconetti con il rilancio sempre verso Mameli, sovrastato dal colpo di testa di Goncalves. Muggianu, attenzione, il lancio perfetto su Ziani, la chiusura di Orru, pallone in mezzo con il tiro e la palla in rete, la doppietta di Karlander, grande azione di Ziani, palla tagliata in mezzo, Karlander fa 2-1. E come nel primo tempo, con l'avvio a tutta del Barisardo, anche la ripresa si riapre con i giocatori in maglia blu in vantaggio. Stavolta la giocata è stata di Ziani con il cross in mezzo, Karlander sempre a riempire l'area di rigore con il taglio in mezzo. Doppietta per il giocatore in maglia 9, eccolo, va a prendersi anche i complimenti dai suoi compagni. Karlander, Gallo Nicolas, Karlander Reutfeld, giocatore che subito a vedere la sua stazza, arrivato a Barisardo già autore una rete, adesso la sua doppietta, tutto da rifare quindi per gli uomini di Mr. Piras. Ancora un rilancio in profondità, ancora Karlander e lui a compiere fallo su l'intervento su Loi. Roberto Loi va a chiudere, adesso gioca su Pendin, porta palla, gliela strappa via Karlander, poi Mameli che protegge la sfera, finisce giù, tutto regolare con Ziani che va a prendere il pallone per il fallo laterale, tocco all'indietro per Diaz Braga. Ancora lui va a controllare, poi il taglio in avanti con Orru che chiude bene questa volta e rilancia ancora per Mameli, l'anticipo di Goncalves in fallo laterale. Intanto c'è la sostituzione con l'ingresso
in campo. Intanto esce Loi con l'ingresso in campo di Mabo. Nel Mabo Madu, eccolo. Tanto gli abbracci verso Loi che ha lasciato il campo. Entra in campo con la maglia numero 5, la classe 98, Mabo. Anche lui quest'anno ha messo a segno una rete nella vittoria del 3-0 del Barisardo contro la Paulese. Intanto qua c'è il fallo subito da Boi, finisce a terra per questo calcio di punizione. Dicevamo il gol già messo a segno da Mabo, con anche lui il primo anno nella maglia del Barisardo, che adesso chiude con Lobina, mette un pallone tagliato, non c'è nessuno, però non è un po' lungo. Dumbuya che può tranquillamente controllare il pallone. Rilancio in profondità con Loi di testa, disturbato, e poi finisce a terra Muggianu. Fallo, calcio di punizione. Conciliabolo tra i giocatori, ma dovrebbe essere sempre lui, sempre Iziani con il sinistro a battere questo calcio da fermo. Sempre lui con il suo sinistro delicato per battere i calci piazzati, per Win Bilal Ziani. E invece il tiro a girare con il pallone che sibila sulla traversa. Il tiro era di Diaz Braga. Ora ha funzionato questo tentativo con l'errore adesso però in appoggio di Orru. Adesso il Tortolì è un po' frastornato dopo il gol del vantaggio a freddo nella ripresa. Mabo con il pallone che gira su Casu, poi Gentini verso Boi, il gioco di Boi lo mette giù. Diaz Braga, calcio di punizione. Davi Diaz Braga, vice capitano, il classe 2000. Adesso torna a marcare da vicino Bonicelli, che però ha giocato il pallone. Eccola ancora il tentativo. Intanto Mabo anticipato con il pallone che arriva verso Mameli, è troppo esterno, non riesce a controllarlo, lo ha salvato per un secondo. Poi fallo laterale, il controllo proprio di Ziani. Muggianu attaccato da Orru efficacemente, poi Mabo gli sradica il pallone e poi il fallo laterale. E intanto ancora fallo laterale. Diaz Braga si allunga un po' il pallone, poi lo rilancia e sulla traiettoria Orru che può distendersi adesso, si allunga un po' il pallone, l'appoggio con il buon gioco di gambe e c'è il fallo subito da Serra. Calcio di punizione con Loi sul punto di battuta, poi gliela porta via Serra.
Calcio di punizione con l'arbitro che dà adesso i passi per la distanza, con Carlander che si posiziona adesso dove ha indicato il direttore di gara. Sul pallone ancora Serra, vanno a posizionarsi a parte alta dell'area di rigore i suoi compagni. Palla con Lo in mezzo al capo con il tiro di destro che finisce fuori. Gentini a un passo dall'1-1. Che occasione questa per il Tortolì, subito la possibilità di mettere il 2 pari. Gentini si prende anche il 5 da Lobina, ma con il piattone destro messo fuori. Una posizione davvero importante adesso. Serra la mette giù, prova con il tiro e la palla che esce fuori. Doppio squillo, doppio tentativo del Tortolì. Anche questo al secondo di Serra, alto di poco. Adesso prova a crederci il Tortolì in una fase di gioco positiva per gli uomini di Piras, che vanno a prendersi anche questo fallo laterale. Muro con le mani, palla profonda, Mussà di testa, poi l'anticipo di Lobina, lo scarico con il pallone aperto verso Mameli, finito a terra Serra, ma Mameli rientra sul sinistro, poi col destro appoggia ancora per Murru. Scambio ancora tutto largo, l'1-2, adesso Murru può mettere il pallone in mezzo con il filtrante anticipato da Mabo che mette fuori, poi Mussà a controllare il dribbling, palla che resta ancora, non esce, lo fa adesso, palla del Tortolì con le mani verso ancora il tocco, non c'è niente, dice l'arbitro, è caduto Serra in area di rigore e poi lui va ad anticipare Semedo, il tocco di Carlander, poi Mussà che va a spazzare via. Provato a protestare, intanto Mussà finisce a terra, cambio gioco, colpo di testa di Orru, l'appoggio verso il suo portiere e a terra ancora Mussà, con i giocatori del Barisardo che chiedono di mettere la palla fuori. Sportivamente mette fuori il pallone squadra di casa, per capire che cosa il capitano del Barisardo che dopo il gol del vantaggio trovato subito a freddo, un po' in fotocopia del primo tempo, allo stesso modo è calato poi anche un po' con il tentativo di giocare il pallone. Allora ne ha approfittato il Tortolì che per 2 volte è andata vicino al pareggio, 2 azioni colossali, la prima con Gentini, il colpo di piatto alta di poco da posizione ghiottissima in area di rigore, e poi pochi minuti dopo anche Serra vicinissimo al pari, palla che è uscita alta di poco anche da parte sua. Insomma, Tortolì che ha provato subito a rimettere le cose a posto. Intanto si è rialzato Mussà, però star fuori per finire di sistemarsi. Intanto Ziani presumibilmente, eccolo qua, restituisce il pallone sportivamente, altrettanto sportivamente, al Tortolì, che aveva messo fuori il pallone per far prestare i soccorsi a Mussà, che ormai è pronto al rientro. Orru, Mabo lo contrasta, pallone che non viene tenuto da Serra, poi Ziani parte ancora, Ziani contenibile, prova l'1-2, lo chiude stavolta bene ancora Orru con il pallone che finisce però in fallo laterale. Eccolo Ziani con il pallone, colpo di testa di Loi, altro fallo laterale, tanto era rientrato in campo di nuovo anche Mussà. Eccolo il pallone che torna tra le mani di Ziani.
Sbaglia però, allora Orru. Ecco Ziani ancora a recuperare il pallone, l'1-2, poi Karlander! Tripletta per lui, ancora una volta l'asse Ziani Karlander ed è 3-1. Devastante l'attaccante del Barisardo che trova lo spiraglio tra il palo e Falconetti, che non è riuscito a leggere bene il pallone. Ancora una volta però è nato tutto da un'altra prodezza di Ziani, che giustamente va a festeggiare con i suoi compagni e a festeggiare anche Karlander. Tripletta per il numero 9, osannato da tutta la panchina. Adesso si fa più dura per il Tortolì con Bonicelli che è pronto a rimettere in gioco. Vediamo se dalla panchina il Tortolì proverà a far smuovere qualcosa. Per il momento tutti a sedere gli uomini del tecnico Berto Piras, che adesso riprovano subito. Altro pallone però spazzato via. Eccolo ancora Karlander. Protegge sempre bene il pallone. Semedo attaccato da Boi. Lancio di Semedo ancora per Ziani. Attenzione, sempre Ziani. Questa volta Orru chiude bene, però sbaglia nuovamente. Palla comunque salvata da Gentini. Poi Semedo attaccato, gli sradica il pallone Bonicelli. Appoggio ancora per Orru. All'indietro Pendin. Palla fuori, ma c'è la deviazione. Allora fallo laterale per il Tortolì, che può salire proprio con Simone Orru. Appoggio, eccolo Orru, attaccato, l'appoggio per Bonicelli, finisce giù, regolare per l'arbitro l'intervento su Bonicelli. Palla che finisce fuori. C'è il fallo laterale con Ziani che la dà a Diaz Braga. Lo scambio ancora con Goncalves. Braga spazza via con poca precisione questa volta. Murru con le mani. Pallone che arriva verso Serra, però perde il contatto col pallone. Mabo con il suo intervento, poi perde il pallone. Il colpo di tacco a liberare Lobina. Buona giocata di Lobina. Mussà lo intercetta. Poi si lotta, batti e ribatti, c'è il fallo secondo l'arbitro per l'intervento subito forse da Arugiu o da Mabo, tant'è che c'è questo calcio di punizione. Braga per Goncalves, scambio tra i due centrali, poi il lancio ad aprire verso Ziani. Ottima questa giocata, lo scambio. Karlander a proteggere palla, fermato da Pendin. Ancora un altro anticipo e poi Orru a mettere in fallo laterale. Ora sì che si muove qualcosa alla panchina del Tortolì. Il tecnico che ha chiamato in causa uno dei suoi uomini che va a scaldarsi. Mabo, grande giocata per Ruggiu. Ancora ad aprire verso Casu. Mette un pallone in mezzo. Ancora Karlander, colpo di testa. Questa volta non gira, la colpisce dritta. Palla fuori. Cross in mezzo. Comunque sono sempre molto pericolosi. Sembra che i due centrali, sia Pendin che Loi, non abbiano ancora trovato le misure nella ripresa per fronteggiare Karlander. Gentin all'indietro, il rilancio di Falconetti, Lobina anticipato da Semedo e poi Ruggiu all'indietro. Mussà chiama in causa il suo portiere. Adesso Barisardo, padrone del campo. Il palleggio anche sulle ali dell'entusiasmo. Muggianu, gran giocata, lo mette giù Lobina, calcio di punizione. Adesso
c'è anche un fattore del morale tra le due squadre completamente opposto. Gioca quasi sul velluto il Barissardo. Tortolì che ha subito l'1-2 nella ripresa di Karlander. Adesso Casu che parte, ancora Zianima, fa tutto da solo. Casu blocca Falconetti. Forse Casu aveva un paio di opzioni, ha scelto la giocata personale sprecando una occasione. Adesso sempre lui sparare via in fuorigioco sia Muggianu che Karlander. Orru prova a osservare i suoi compagni, questa volta il Barissardo a chiudere tutte le traiettorie di passaggio, allora l'apertura a cambiare il campo verso Murru. Stavolta prova a trovare Boi, mette giù il pallone che arriva per Bonicelli, il tiro e la palla in rete! Si riapre l'incontro, diagonale perfetto del numero 9 ed è 3-2. Bonicelli apre di nuovo l'incontro. Tortolì che sembrava faticare tanto anche mentalmente, è bastata una fiammata, una piccola disattenzione difensiva del Barissardo e si riapre ancora l'incontro. E allora 3-2, quando mancano ancora 25 minuti, c'è tutto il tempo per il Tortolì per provare ad affondare. Saranno ancora le panchine a muoversi fra non molto. E allora, tutto riaperto. Adesso vediamo se il morale sarà cambiato. Eccolo qua Pendini con il rilancio. Pallone ancora per Pendin. Lobina. Altro pallone per Murru. Attaccato da Casu, l'appoggia all'indietro. Giocata ancora verso di lui da parte di Serra. Chiede subito il pallone Serra con le mani. L'appoggio verso Boi. Messo giù, calcio di punizione. Opportunità per i saltatori del Tortolì. Calcio di punizione, adesso vanno a saltare in mezzo, ci sono i centrali, c'è difensivi, c'è Lobina, c'è Orru, anche Gentini in mezzo all'area di rigore, quasi tutto il Barissardo a protezione della propria area di rigore, eccetto Muggianu che resta largo. Intanto passaggio ancora per Lobina, riesce a mettere in mezzo con Buia che riesce a bloccare. Sembrava un passaggio un po' troppo lungo quello per Lobina, che si è impegnato, ha messo sto cross verso il primo palo, un po' troppo sul portiere. Adesso altro rilancio in profondità con l'uscita da parte di Falconetti, che riapre adesso per Orru. A campo Orru cerca e trova il rilancio, Musa a coprire, poi Semedo anticipato da Bonicelli, ancora un fallo su di lui, c'è un cartellino giallo per Karlander, anche lui ammonito. Nel primo tempo Goncalves e Casu gli ammoniti per la sua squadra, si aggiunge anche Karlander. Dall'altra parte il giallo per Loi e Gentini nel primo tempo. Tanto c'è la sostituzione con il cambio per il Barissardo, con Muggianu che lascia il terreno di gioco, pronto a entrare Felipe Gabriel Aimi con la maglia numero 11. Vediamo dove si posizionerà il numero 11 che entra in campo. Eccolo, anche lui
già autore di 2 reti contro il Terralba e il Tonara per Gabriel Felipe Aimi, anche lui primo anno al Barisardo in questa stagione. Tutto pronto, calcio di punizione in profondità, anticipo di Diaz, poi il pallone che arriva in mezzo all'area di rigore, niente fallo, così dice l'arbitro, chiedevano un fallo di mano, poi spazza via la difesa. Il Tortolì che adesso resta in pressione forte con Murru, con le mani, palla in mezzo ancora per l'autore del gol, del 3-2, il colpo di testa, spazza via Mabo, colpo di testa di Mameli, ancora Mabo, far valere la sua stazza, Ziani, ancora Ziani, lo slalom, si incapponisce col pallone, fermato Ziani, gioca con il pallone che finisce per il fallo di Semedo. Si gioca subito Loi per Monicelli che prova ancora con il tiro, la parata provvidenziale di Doumbouya, altra occasione, si è svegliato Monicelli dopo il gol, una altra occasione per lui, tanto movimento. Tanto è rimasto a terra contuso Sheriff Mahfous Doumbouya, probabilmente è caduto male sul tentativo di mettere fuori il tiro che stava per insaccarsi nel 7 della sua porta. È rimasto a terra il portiere che adesso ha necessità di cure da parte dei suoi. Intanto si era riaperta la partita, tanto è probabile che ci sia anche a doverlo sostituire. Vediamo, speriamo che non sia niente di grave per lui, tant'è che è rimasto ancora a terra, mentre dall'altra parte dicevamo di Edoardo Bonicelli, che si è svegliato dopo la grande giocata per lui, seconda rete dopo quella messa a segno per lui quando era nell'Idolo, poi il passaggio al Barisardo, cui adesso dato a segno in questa partita così importante per lui, che è nelle spalle proprio tanti anni con l'Idolo, tra promozione e eccellenza dal 2018 al 2019 con la maglia dell'Idolo, con cui ha messo a segno nel 2019-2020 il massimo delle reti in stagione, 12 gol nella stagione in promozione prima del passaggio in eccellenza, 7 reti per lui nel campionato di eccellenza proprio con l'Idolo, e al secondo gol in campionato. E intanto eccola qua la sostituzione, non ce la fa Doumbouya. Allora c'è il cambio in panchina con l'ingresso di Filippo Javier Lopez. La prodezza di Doumbouya per salvare il pallone. Problema all'anca sinistra, da capire se è muscolare, come si è disteso, o se come è caduto ha preso una botta. Eccolo il gesto con il suo secondo Lopez, che adesso va a prendersi la posizione tra i pali, mentre
È già pronto Serra per il cross in mezzo all'area di rigore. Calcio di angolo per Federico Serra. Stavolta è solo Ruggiu che è fuori dall'area di rigore per il Barisardo. Pallone tagliato, tutta l'area di rigore, passa il pallone, poi il controllo per un altro cross in mezzo, colpo di testa a cercare di liberare di Goncalves, poi finisce a terra Haimi. Sarà calcio d'angolo nuovamente. Pallone tagliato con il colpo sotto porta, pallone che esce fuori di un soffio, non c'è arrivato Loi. Poco dietro c'era anche il tentativo di Orru, anzi era Bonicelli, non è riuscito ad arrivare sul pallone. Bonicelli che comunque si è sbloccato, palla fuori. Karlander. Allora è Orru con il pallone tra le mani, l'appoggio all'indietro, Pendini con il pallone un po' difficoltoso verso Loi, poi Lopez che va a bloccare sulla finta di Diaz Braga. Rilancio in avanti, colpo di testa di Haimi proprio per Karlander, non è riuscito ad arrivare, protetta l'uscita. Intanto è Murru attaccato da Ruggiu, palla in profondità verso Boi, Musa che lo anticipa allo laterale, già battuto, ancora Musa, poi Mabo allarga per Ziani, altro pallone in mezzo, Haimi anticipato, poi di testa Gentini per Loi, rilancio ancora di Loi in profondità, palla che si perde tra i piedi di Lopez. Adesso prova ad andare a disturbarlo Bonicelli con Calves. Pallone per Haimi, il controllo ancora verso Karlander. Adesso è rimasto un po' solo Karlander tra i difensori, senza nemmeno più Muggiano al suo fianco. Ci sono le due mezze punte, sia Ruggiu che adesso anche Haimi, che stanno giocando alle spalle dell'unica punta. Ora Karlander, restano invece due gli attaccanti di riferimento per il Tortolì, sempre con Boi tanto a svariare, mentre Bonicelli resta sempre un po' più fermo al centro. Intanto recuperato il pallone con il passaggio verso Mameli, deve tornare all'indietro, lo scambio ancora per Pendin. Ancora lo scarico verso Loi, attaccato da Ruggiu. Loi sempre a scegliere Murru, palla che finisce fuori. Bonicelli prova sempre a dare profondità con Boi che svaria tanto. Tanto è quasi pronta una sostituzione anche per il Tortolì. Aversano è pronto ad entrare in campo fra un po'. Intanto c'è il fallo di Diaz Braga su Bonicelli, calcio di punizione, può adesso salire ancora Orru, la sovrapposizione di Mameli e portargli via l'uomo. Ancora Bonicelli, prova a partire da solo con Calves e Diaz Braga lo chiudono, palla messa fuori, fallo laterale con Bonicelli che prova a mettere velocità nelle operazioni di rimessa in gioco. Ziani con le mani verso Karlander, c'è il fallo, la spinta di Orru nei suoi confronti. Eccolo qua il rilancio con la panchina del Tortolì che si sbraccia per far entrare Aversano. Intanto si gioca, eccolo Lobina, l'anticipo
Poi il pallone che arriva ancora per Serra. Poi Lobina in terra, l'anticipo, palla fuori. Probabilmente sarà Lobina a lasciare il campo. Così chiede il cambio adesso il tecnico Piras. Ecco qua, ed è proprio Lobina che lascia il campo. Tra gli applausi meritati per Lobina. È un po' scomparso nella ripresa, ma ha fatto un gran primo tempo. Entra Aversano. Simone Aversano in campo. Fallo laterale con Murru. Lancio con le mani. Anticipo di Mabo. Anche nuovo attaccante in campo per il Tortolì con Aversano ancora a secco in stagione. Simone Aversano anche quest'anno al Tortolì. Grande giocata di Orru che però sbaglia poi l'appoggio più facile. Mabo porta palla, il taglio per Carlander, adesso è Aimi che va a tagliare in avanti, palla leggermente lunga, esce in perfetto tempismo Falconetti. Dicevamo di Aversano, l'anno scorso 2 reti con il Tortolì, la sua carriera giovane, fin qua sempre con la squadra in maglia rossoblu. Eccolo ancora Orru, altra puntata dalla parte opposta, la salva, un'ottima giocata Serra, poi il pallone Aversano non ci arriva Gentini, messo giù, calcio di punizione. Trentasettesimo in corso, sempre 3-2 il punteggio con il Tortolì che è riuscito ad accorciare le distanze dopo l'1-2 di questa ripresa ancora targata a Carlander. Tanto c'è l'allenatore, anzi no, qualcuno della panchina del Barisardo che viene ammonito con il tecnico ospite che va a parlare, a discutere con il direttore di gara. Alzato il cartellino per la panchina. Tanto si vanno già a posizionare con la linea alta di difesa i giocatori del Barisardo, con quelli invece del Tortolì che mettono tanti uomini in area di rigore. C'è Aversano più alto di tutti, gli altri tutti in linea per questo calcio di punizione, questo presumibile cross in mezzo da parte di Serra. Eccolo il fischio dell'arbitro, c'è il taglio in mezzo, il colpo di testa di Mabo, poi Carlander a lanciare Ruggiu, chiuso dall'ottimo intervento di Serra che poi appoggia all'indietro. Attenzione, il rischio di Serra, ma c'era il tocco di mano da parte di Carlander. Che rischio però per Serra, ha fatto tutto bene per anticipare il suo avversario Ruggiu e non concedergli il contropiede. Poi l'errore forse di passaggio per poco non dava a Carlander l'opportunità per il poker. Allora si chiude anche col fischio dell'arbitro, parla recuperata da caso. Allora Ruggiu ancora con il pallone tra i piedi, grande giocata di Ruggiu, così come quella di lui a chiudere. Murru prova a distendersi, lancio davanti però non può arrivarci questa volta a Bonicelli, chiuso anche la copertura di Mussà. Pronto per il fallo laterale Casu, colpo di testa mancato da Semedo, c'è però la spinta da parte di Aversano.
calcio di punizione per il Barissardo. Adesso va con Braga, rilancio verso Karlander, sempre lui a spizzare per Ziani. Uno sguardo, poi Ziani gioca basso per Mabo che va a riprendersi il pallone. Il tocco sempre per Ziani, deve tornare indietro con Calves, ancora Ziani, subire la pressione, il cambio gioco, la sventagliata per Casu, prova a mettere il cross, Murru lo chiude, poi Loi sbaglia, ma è ancora Murru a spazzare via Semedo, a mettere giù il pallone. Il rilancio ancora per Casu, troppo profondo, troppo lungo, che finisce fuori con Murru che controlla il pallone con le mani. Con Calves, poi Diaz Braga, ancora all'indietro verso Lopez, il tocco largo per Goncalves. Adesso il pallone, l'anticipo di Pendin su Karlander, poi pallone perso. Aimi che va a controllare il pallone, allarga per Ziani, la chiusura di Loi e controlla il pallone, lo scarico all'indietro per il rilancio del portiere, sbagliato il tocco da parte di Falconetti. Allora Ruggiu, Aimi, Ruggiu a terra, regolare secondo il direttore di gara. Ziani, poi Aimi, ancora Ziani, l'1-2 che si chiude, prova a superare Orru che chiude mettendoci il fisico. Rinvio dal fondo. Manca poco ormai al termine del tempo regolamentare, salvo poi il recupero. Pochi minuti ancora per le speranze del Tortoli che imposta da dietro Gentini, poi Murru, ancora lo scarico di Murru, cambio gioco ancora per Orru. Dalla tre quarti Orru mette il pallone in mezzo, il colpo di testa mancato da parte di Bonicelli. Ruggiu da solo sbaglia l'appoggio, Mameli, poi Aversano, ancora lo scambio con Mameli, il pallonetto Bonicelli anticipato da Diaz Braga, poi Gentini, ancora Murru, lo scambio sempre per il 20 con Gentini che adesso chiama la salita anche di Pendin. Sbaglia per un attimo Gentini, poi pallone che arriva, Bonicelli prova ad allargare per Serra, altro pallone in mezzo, un campanile troppo largo, palla fuori, rimessa dal fondo, non facile questo pallone da mettere in mezzo per Serra, pallone che non è riuscito a salvare. Pronto adesso con la rimessa al fondo Lopez, si accendono anche i riflettori al campo di Tortoli, poi Mussà di testa, poi quello di Loi, Battieri Batti con Braga, ancora Loi, palla che non finisce a terra, con sti campanili che non aiutano il gioco, aiutano più il Barissardo per far passare i minuti senza subire. Intanto c'è il cartellino giallo per Boi per questo intervento, secondo il direttore di gara irregolare, ammonito anche Boi. Calcio di punizione con Diaz Braga è pronto al rilancio, tanto salgono gli uomini d'attacco del Barissardo con Braga che dà uno sguardo in avanti. Intanto fra non molto ci sarà anche il recupero, vedremo se sarà
pesante o no, tanto Karlander il colpo di testa, poi l'uscita, c'è Mabo, poi lui spazzare via, Boy a controllare, supera Moussa, ancora Boy, il tocco per Serra, l'uno contro Diaz Braga che lo chiude, poi mette in fallo laterale in zona d'attacco, ancora palla in mezzo, Moussa a spazzare via. Ancora il pallone all'indietro, tanto sono 6 minuti di recupero con Mabo che spazza via. C'è tempo per il Tortolì, ma deve accelerare adesso con Orru, altro pallone in mezzo, troppo lungo. Lopez blocca e fa passare qualche secondo in più. E intanto colpo di testa che arriva comunque con lui anticipato da Semedo, calcio di punizione, c'è il fallo del difensore centrale. Calcio di punizione con Diaz Braga, rilancio tutto sulla destra, non ci può arrivare il tentativo di Casu, palla che finisce fuori, fallo laterale. Ermurru ha uno sguardo, cerca di mandarla più avanti possibile, colpo di testa di Eloi che ha lasciato la sua posizione dietro per provare anche a mettere centimetri. Aimi, pallone per Karlander, regolare la posizione, esce con buon tempismo Falconetti, palla ancora per Ruggiu, va da solo, ne supera due, ancora Ruggiu, poi si incaponisce ancora a portare palla da solo, porta a casa però un fallo laterale che può aiutare anche per quanto riguarda il recupero. Tanto il direttore di gara dice qualcosa a Orru e Pendin. Fallo laterale con Ziani, ancora verso Karlander, chiuso da Pendin, appoggio per Orru, rilancio, colpo di testa di Eloi, poi il tocco per Serra, palla che non filtra, adesso Serra è attorniato, gli strappano via il pallone con Mabo, va a controllarla, poi l'apertura per Ruggiu, prova a distendersi, adesso è il Barissardo, tanto è rimasto a terra un giocatore del Tortolì. Casu, altro pallone teso alla parte opposta, finisce fuori, è rimasto a terra intanto giocatore del Tortolì, l'arbitro non se ne è accorto. Falconetti che tiene il pallone lì fermo, adesso l'arbitro si accorge e chiede l'intervento, la panchina del Tortolì. Un colpo probabilmente subito un giocatori del Tortolì, probabilmente ha avuto un problema alla gamba sinistra. Tanto se n'è andato anche il terzo minuto di recupero, ma ci sarà sicuramente un supplemento di recupero per questo infortunio, con lui che si alza. Tanto si muove qualcosa anche di nuovo nella panchina del Tortolì, forse per l'ultima sostituzione. Lui però presumibilmente potrà ritornare in campo. Vediamo se per l'arbitro ci sarà un minuto supplementare di recupero per questo infortunio. Intanto si può ripartire con la rimessa dal fondo di Falconetti, che gioca basso. Pendin con Karlander
che lo mette giù. C'è calcio di punizione per l'arbitro, si può battere il calcio di punizione. L'appoggio Somuru, lo scambio tutto a sinistra, palla troppo alta, finisce fuori con il tecnico del Tortolì che chiedeva a Murru di mettere il pallone in mezzo, non laterale. Intanto un po' di testa di Aversano in avanti, pallone che resta verso lui, l'apertura ma c'è il fuorigioco da parte di Bonicelli. Sarà calcio di punizione per il Barisardo, che adesso cerca anche di far passare minuti preziosi. Il recupero, il rilancio di Lopez alla profonda, Carlander di testa, poi quello di Pendin, poi Gentini, Mussa sbaglia tutto, fallo laterale per il Tortolì. Un'altra occasione tra i piedi per salire, per provare a farsi vedere in mezzo alla di rigore. Serra mette il pallone che viene sporcato, però poi Mabo c'è la spinta da parte di Pendin, sarà calcio di punizione, respira la difesa del Barisardo. Tortolì che non è riuscito a mettere la pressione necessaria in questi ultimi minuti, tantomeno per provare un altro tentativo. Probabilmente c'è un supplemento di recupero ulteriore, un altro minuto abbondante da giocare oltre i 6 che ha dato il direttore di gara. 6 minuti che stanno scadendo adesso. Tortolì che però non riesce a orchestrare azioni d'attacco, possono creare problemi al Barisardo, che adesso va a controllare con le mani. Caso profondo, altro colpo di testa di Aversano in fallo laterale. Tutto fa bene al Barisardo per far scorrere il cronometro. Adesso colpo di testa Mameli, poi Mussa mette in fallo laterale. Ancora si gioca, anche se l'arbitro ha il fischietto in bocca, e adesso decreta la fine delle ostilità. Finisce a Tortolì con la vittoria del Barisardo per 3-2. La squadra ospite, vice capolista, si prende i 3 punti per il Tortolì. L'azione è rimandata alla prossima giornata di campionato. E allora noi di Directa Sport vi salutiamo da Tortolì. Da Matteo Piga, Andrea Farris è tutto. Una buona serata.